Radio Khan è pure in cesso, c'era Radio McDonald's Radio Merda Tia Mi prendo io Prima le birre Un buoni, poi mi mangi un camoide No, no, un Macfotodio Io lo dico Adesso ti fa quanto camoide Ti stai prendendo? Sì, sì Aspetta Ma mica me l'argo, ne sto aspettando Quando arriva là Quanti soldi c'hai giorni? Due euro E vuoi prendere le birre e metto Sì, meno Medio Ti fai mangiare Io te ce l'ho fatta Allora Un big test di bacon No No Aspetta Prima le birre E poi Poi mi vuoi fare anche una felcorsa, grazie Adesso voglio fare il phone e non c'è più lavo Ma perché si vede così a scarti? Ma poi si vede bene Cioè, si vede un po' loro Adesso c'è la traccia Guarda Ma si muovono o no? Guarda che il ciccione con i bambini Dimmi se te l'hai da qua Ma sei matra? La bocca, sei matra Cosa cazzo è grazzo? Cosa cazzo è grazzo? Io gli rido in faccia Io gli rido in faccia Io gli rido in faccia Deve andare lì e mi fai Riusci a scappare i bottigli Adesso c'è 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 Katia Katia Con la cappa Prima hai fai il capo lì? Lo faccio lì Oddio Si è spento Oddio Si è riacceduto da solo Non hai bisogno di mettere il film Inoltre rosso Si è c'è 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 Non lo troviamo Ma si sta sulla macchina Dobbiamo uscire Andiamo a pittare Ma mi metto Ma quanto ci metto per due menù? Ma quanto devi prendere te? Te Te cosa devi prendere? Cammina Cammina Ti co Sì, prima dei birri e poi due lavori, lasciate la sottostante, non c'è più, ma la panna, e questo, non c'è più, ma la panna, e questo, non c'è più, ma la panna, e questo, non c'è più, ma la panna, non c'è più, ma la panna, e questo, non c'è più, ma la panna, e questo, non c'è più, ma la panna, non c'è più, ma la panna, e questo, non c'è più, ma la panna